Eccoli via, attenta a non sbatasciarti che io mi sono sbatasciata più volte Dai, riparti, riparti da qua Il mio fratello mi ha regalato una picca con quattro colori Le mariette aranzoni sono gentili, non ti chiedono chi sei Guarda qua, sai come stiamo? Vieni, vicino a me, adesso gira di qua Stiamo così Bisognosi, affamati, affamati